Lady Mizorah told me everything How Will Slotted his own father No aspetta è veramente la Floric Ma che cazzo vuol dire? La live scorsa t'ho parato il culo T'ho salvato E tu te vai affidato di Mizorah Ma che te ci fumata Potrebbe essere ancora vivo e noi abbiamo Intenzione di salvarlo E ce mancherebbe To wake the worm Sleeping beneath Baldur's gate Allora potrebbe essere Tra l'altro ho lo spadone De Baldur sulla schiena Potrebbe essere Che questo era il suo Ma la Floric ha avuto un ictus E' arrivata pezzo di merda Hai ammazzato il signorino No scusa te credo non è vero perdonami Sono stato un po' violento No guarda il drago l'ho ammazzato già io E' a fine siamo morti tutti C'è C'ha avuto una montagna russa di emozioni sta donna